Graif, per me... Ma l'hai visto giocare? Per me... Non lo so, ci sono tanti Cacà! Mio padre Dì il tuo idolo Dì il tuo idolo Gianluigi Buffon e Luis Nazario Dalima Ronaldo Che dobbiamo fare? Era un fenomeno Ronaldinho Buongiorno Francesco Totti Francesco Totti Oh, damn Weston McKinney, duh Come on What did you say? What? Facciamo di nuovo Cristiano, Cristiano Su! Pipo, pipo Rientra aumentando di un passo Rientra aumentando di un passo Rientra adesso, cominciamo a spingere un pochino di più Allora, rimane, Uri Dai, via, su, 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 andiamo, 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 rapido Taccari davanti, andiamo... Dai, due, sono due a testa Uno, eh? Bravi, bravi, dai, dai Dai, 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 muovi il pallone Veloce, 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 vieni, vieni, vieni Veloce a rimettersi a posto Bravo Sì Bravo, tecno Tengo lì Tengo lì, bravo, quanti Bravo, questa mi piace Questa, tengo lì, bravo, Carlo Bravo, Carlo Questa Sì Una carta frettolosa Sì Vengo lì Una carta frettolosa Sì Oh Tengo lì, bravo, tecno Tengo Questa, questa Buona Questa va sì Buona, bravo Bene, tecno Bene, bravo Sì Brava, bellissima gestione Uno Due Tre Quattro Cinque Sei Sei Sette Otto Nove E Due Due Si mette Si mette Sei da me Bravo Cinque Bravo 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 Uno Due Tre Buona, buona Cinque Sei Sette Otto Nove Dieci Undici Dodici Tredici Tredici Sette Vento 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 Nove Alex Dieci Uno Due Tre Quattro Cinque Buona Siamo da qui al centro campo Via! Filippo, vai! Dai, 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 dai Ancora cinque secondi Pronto? Vai! Ehi, c'è, c'è Rallentalo più che poi Rallentali Manu, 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 manu Manu, ci sei, esci Benissimo le gambe Bravissimo! Bravissimo! Vai buttare, vai buttare! Vai, fila la fine! Vai, fila la fine! Bravo! Bravissimo! Bravo Tec! Eeeeeee! Si stai dietro, dietro, dietro! Dietro Joe! Bravo! Baccio! Fisci, fisci! Bravo Samir! Bravo Samir! Vai Joe, vai Joe! Puta fila la puna! Fuori! Ok! Go! Bravo Gattone! Bravo! Grazie! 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 Vieni! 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 Eccola che si rifugano i gialli! Bravo Milink! Bravo Are! Bravo Are! Bravo Are! Bravo Are! Bravo! Vieni! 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 , vieni! Guarda le bloccano! Vapralo! Vapralo! Pippo! Fatemi vedere a che lato! Veloce! Vapralo! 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 Dobbiamo staccare! Vapralo! Bravas! Vapralo! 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 Vai dentro, vai dentro, vai dentro. Vai dentro, vai dentro. Vai dentro. Vai dentro, vai dentro. Vai dentro. Vai dentro. Vai dentro. Vai dentro. Vai dentro. Vai dentro.